Circo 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 Non sono più le poche quelli splendidi e tali Tratti a far girare le palle Tratti a far girare le palle Il ruolo che vi aspetta Che niente è bella che gloria Solta della vostra scelta A testa, a sinistra Davvero ne vale la pena A testa, a sinistra Niente è più forte Sì! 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 Venti no signori Venti no al operario Quello che è il Pino Che è il Pino E il Pino Capolo Grazie a tutti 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 Grazie a tutti